Un Veneto soffocato dalle polveri sottili, con Vicenza che sfora il limite per 50 giorni. È quanto fotografato dal rapporto di Legambiente che ha analizzato i livelli di PM10 e di biossido di azoto del 2023 nei capoluoghi di provincia. In sintesi, 18 città sulle 98 monitorate hanno superato gli attuali limiti normativi per gli sforamenti di PM10, 35 giorni all'anno con una media giornaliera superiore ai 50 microgrammi per metro cubo. In testa alla classifica c'è Frosinone con 70 giorni di sforamento, il doppio rispetto ai valori ammessi, seguita da Torino, Treviso, Mantova, Padova e Venezia. Ma anche Vicenza, insieme a Rovigo e Verona, non se la passa meglio, con sforamenti che superano i 50 giorni. I dati dell'Associazione Ambientalista evidenziano un miglioramento rispetto all'anno precedente, dovuto alle condizioni meteorologiche favorevoli che hanno caratterizzato il 2023. Tuttavia mette in luce il ritardo complessivo delle città italiane rispetto ai valori più stringenti proposti dalla revisione della direttiva europea sulla qualità dell'aria, che entrerà in vigore dal 2030. Se infatti fossimo idealmente già nel 2030, il 69% delle città risulterebbe fuori legge per il PM10, con le situazioni più critiche a Padova, Verona e Vicenza.